Ciao a tutti, in questo video voglio leggervi due poesie dedicate al mese di ottobre. La prima si intitola Ottobre. Come ubbidendo a tacito richiamo, le foglie gialle cadono dal ramo. Umida e fresca è l'aria, un denso velo di nebbia è spesso fra la terra e il cielo. Matura la castagna e già nel tino fermenta l'uva per il nuovo vino. Questa poesia è del poeta T. Galluri. Non lo conosco, non so a che nome corrisponda quella T. T. Galluri. Quest'altra poesia, invece, che mi accingo a leggervi, è del poeta Giovanni Pascoli e si intitola Sera d'ottobre. Lungo la strada vedi sulla siepe ridere ammazzi le vermiglie bacche. Nei campi arati tornano al presepe tarde le vacche. Vien per la strada un povero che lento passo tra foglie stridule trascina. Nei campi intuona una fanciulla al vento, fiore di spina. In questa poesia Giovanni Pascoli descrive un tramonto, il tramonto. Nella campagna c'è un'atmosfera di pace. Il poeta osserva un panorama costituito da campi arati e da una strada che li attraversa. Considera dapprima le cose e gli animali. Sulla strada una siepe di bacche rosse, nei campi le mucche. Quindi poi torna a guardare lo stesso paesaggio nello stesso ordine, prima la strada, poi i campi, mettendo però l'accento sull'elemento umano. Sulla strada c'è un povero che cammina senza meta. Dai campi proviene un canto di una fanciulla. Il metro di questa poesia è composto da due strofe di quattro versi ciascuna. I primi tre versi sono endecasillabi, il quarto è un quinario. Le rime sono alternate A, B, A, B, C, D, C, D. Grazie per avermi ascoltato, spero vi siano piaciute le poesie. A presto, ci sentiamo presto. Ciao.